de Marco, a Maristela Bresciani, a Eliana Angotti Salgueiro, a própria Donatella Calabro e o Guido Zucconi. Todos eles foram interlocutores durante o processo de construção do programa. E, portanto, eu agradeço a todos vocês. Nós temos também a que agradecer a nossa direção, a direção da Faculdade de Arquitetura, Urbanismo, Faculdade de Arquitetura, Artes e Comunicação e Design, na figura do professor Juarez Tadeu de Paula, que não só deu suporte ao curso, como está numa gestão muito progressista, atuando em várias linhas de internacionalização que muito nos agrada. Além disso, eu gostaria de dizer que existe uma interlocutora que os seus livros foram fundamentais para nós começarmos a discutir o que nós chamaríamos de Escola de Veneza em Brasil, que é a professora Otília Arantes, que não está participando porque ela ainda não se adaptou muito bem ao formato remoto. Mas eu agradeço pela sua produção e o quanto nós, nesse tempo, dialogamos por e-mail. E, além disso, as duas grandes companheiras do curso, Ana Maria Lombardi e a Silvana, que, de certa forma, deram suporte para a organização do curso. Agora eu vou falar um pouco em italiano para agradecer ao professor Cohen e ao professor Ferlenga. È stato un piacere parlare con il professor Jean-Louis Cohen e volevo ringraziarlo non solo per la collaborazione, ma per la costruzione del programma. Alla fine è stato lui a dare dei suggerimenti, perché noi partiamo di una ipotesi sua, di un lavoro suo, che in realtà io ho qui con me la fotocopia ancora della rivista In Stenso, in cui per la prima volta è stato pubblicizzato il suo lavoro. Al professor Ferlenga, che è appena lasciato la carica di rettore dell'IUAV e coordinatore della scuola di dottorato dell'IUAV. Grazie mille. E adesso chiamo il direttore della nostra scuola per fare una piccola presentazione. Professor Juarez. Bem, boa noite a todas e todos. Em nome da direção da Faculdade de Arquitetura, Artes, Comunicação e Design, cumprimento a mesa da abertura desse curso de extensão na pessoa do proponente, professor Dr. Adalberto Reto Júnior. A direção da FAAC fica muito feliz com a realização desse evento, desse curso, por considerá-lo talvez o mais importante oferecido pela nossa universidade neste ano, em que a pandemia e a ausência de uma política pública do governo federal contribuíram para a morte de mais de 600 mil pessoas no Brasil. Essa catástrofe trouxe, na nossa opinião, novos desafios para o período pós-pandêmico, sobre as quais a universidade terá que se debruçar. Primeiro, herdeiros de uma sociedade escravocrata, as cidades brasileiras reproduzem a lógica da Casa Grande Senzala. Áreas iluminadas crescem ao lado de áreas opacas, como ensinou o geógrafo Milton Santos. Segundo, no Brasil, a pandemia ampliou as áreas de segregação e exclusão, onde não há vigência do Estado democrático de direito e dos direitos humanos. Terceiro, cristalizaram-se em áreas de privilégios ao lado das áreas de grandes vulnerabilidades, tangíveis e intangíveis, em especial nas cidades do interior de São Paulo. E quarto, esses vetores trazem grandes desafios sociais em que a universidade será convocada pela sociedade e agentes públicos para assumir suas responsabilidades no debate, na apresentação de soluções para problemas infraestruturais e superestruturais. Por todas essas razões, desejamos êxito a esse curso de extensão e nos colocamos à disposição para encaminhamentos e futuros projetos. Professora Adalberto. Muito obrigado, professor. Eu passo a palavra para a professora Ana Maria Daibem, a professora Silvana e, posteriormente, Ana Maria Daibem. Boa noite. É um prazer
né, compartilhar esse evento com todos vocês. Eu vou, na verdade, expor um pouquinho do nosso curso de especialização internacional, porque nós fizemos a primeira edição e estamos próximo do lançamento da segunda edição. Então, vou apresentar umas linhas gerais sobre o nosso curso, que é um curso lato sensu em planejamento urbano e políticas públicas, urbanismo, paisagem, território. É o Plano UP. É um curso inédito na Unesp. Ele foi lançado em 2019. A conclusão dele prevista para 2020, obviamente, houve um atraso, porque mudamos para o modo remoto em função da pandemia, mas é um curso muito importante para a Unesp, porque ele dá um passo a mais para que a universidade desempenhe seu papel constitucional, que é o desenvolvimento do ensino, a formação na pesquisa e a extensão, estabelecendo uma relação dialógica com a sociedade. À luz das demandas da sociedade, das tensões sociais, econômicas e ambientais, o Centro-Oeste paulista aparece como região em profunda transformação, com inéditas reconfigurações na relação rural-urbano, que necessitam de quadros interpretativos e cenários evolutivos capazes de estabelecer carga propulsiva de nova identidade. Nesse sentido, a proposta do curso de especialização ela está estruturada como um itinerário de pesquisa, com dupla intenção. Primeiramente, partir da criação de um grupo de reflexão sobre o urbanismo contemporâneo, com uma atividade interdisciplinar, abrangendo as políticas urbanas e territoriais, visando superar a rígida antinomia entre planejamento e projeto. E, em decorrência, estabelecer relações com o ambiente por meio da pesquisa, da reflexão e da ação, articulando a investigação acadêmica com as políticas públicas diversas, objetivando a produção de conhecimento científico sistematizado em um banco de dados que funcione como suporte para a planificação territorial e urbana. Ao acolher transversalidades recíprocas a partir da estrutura multidisciplinar proposta, o curso pretende também explicitar uma outra condição que atrela estratégia de ação à normativa, a fim de consubstanciar o desenho social do plano e de oferecer ao plano diretor urbano e territorial um papel pedagógico de formação da cidadania. A estrutura multidisciplinar do curso, baseada na articulação entre planejamento urbano e políticas públicas, reitera de forma peremptória o caráter interdisciplinar dessa atividade a partir da inter-relação de 3 escalas: urbanismo, paisagem, território, que explicita o propósito de dar suporte complementar para profissionais vinculados ao planejamento e à produção do espaço urbano e suas infraestruturas. Desta forma, o trabalho multidisciplinar do curso possibilitará uma formação ao público-alvo definido que representará uma efetiva e forte colaboração da universidade com a sociedade. O objetivo do curso de especialização, então, ele é promover a formação interdisciplinar de um núcleo de pesquisadores a fim de fomentar o desenvolvimento de estudos e pesquisas em uma área de conhecimento estratégica para a região, propiciando a contribuição da universidade no debate global sobre cidades e assentamentos urbanos diversos, suas características e soluções possíveis. O curso visa ainda oferecer suporte qualificado para profissionais vinculados ao planejamento e à produção do espaço urbano a partir do conhecimento integrado por meio de soluções ligadas pelo nexo fundamental da formação e consolidação dos direitos da cidadania, da defesa do interesse público e do bem comum,
do atendimento às maiorias e do desenvolvimento político mais equitativo e democrático. Nosso público-alvo é o profissional formado pelo curso Planup, é um profissional que recebe uma formação interdisciplinar que alia teoria e prática, e valorização do trabalho em equipe, capaz de estimular o aprendizado de um pensamento sistêmico e a capacidade de delinear os problemas e seus fundamentos, na busca e elaboração de soluções sustentáveis dos pontos de vista tecnológico, social, ambiental e econômico. Nesse sentido, nosso público-alvo é arquiteto urbanista, o engenheiro de mobilidade e transporte, o engenheiro ambiental e sanitarista, o engenheiro civil, o designer, o agrônomo, o geógrafo, o historiador, o profissional em turismo, o biólogo, o administrador público, entre outros que possam contribuir com reflexões, proposições e ações de modo a dar suporte para construir uma visão ampla do Estado e de políticas de bem-estar social, considerando os interesses e necessidades dos diferentes setores sociais. Nesse momento, então, que nós finalizamos a primeira edição, nós estamos agora, então, formulando a nossa segunda edição do curso, que inicia em março de 2022, seguindo os mesmos objetivos e compartilhando a mesma visão de capacitar técnica e cientificamente profissionais em nível superior. Eu passo a palavra, então, para a professora Ana Maria, que vai falar um pouco da nossa estrutura pedagógica, para mostrar como que é esse caráter multidisciplinar. Ana. Nossos cumprimentos a todos, prezados participantes deste evento que hoje iniciamos. Após a fala da professora Silvana, devo apresentar de forma sintética os pressupostos metodológicos que nortearão o processo ensino e aprendizagem na segunda edição do curso internacional de especialização Lato Sensu em planejamento urbano e políticas públicas. Optamos por uma prática pedagógica interdisciplinar que processualmente articula as diferentes áreas do saber, gerando a inter-relação das 3 escalas temáticas do curso. Trata-se de uma reconstrução intelectual na contracorrente de toda a formação disciplinar que confronta com os problemas que afetam a existência dos cidadãos, manifestas por meio de demanda das instituições públicas ou da sociedade civil. A diversidade de enfoques tem um caráter pioneiro, experimental, que requer concretizar-se em práticas pedagógicas, científicas, coerentes e reprodutíveis, tanto no âmbito nacional quanto internacional. Reconhecer a mais-valia trazidas pelos enfoques e olhares diversificados e da busca de uma convergência das diversas contribuições elaboradas em função de um questionamento compartilhado é fator significativo de inovação. Essa metodologia, ao invés de monólogos justapostos, propõe o diálogo entre os diversos saberes num movimento em direção ao encontro uns dos outros. É importante lembrar, segundo o educador Paulo Freire, patrono da educação brasileira, que, para irmos ao encontro do outro, é preciso saber escutar, abrir-se à fala do outro, exercendo o direito de discordar, de me posicionar, sem jamais ser desrespeitoso e autoritário. É escutando bem que me preparo para melhor me colocar, ou melhor me situar do ponto de vista das ideias. Uma formação voltada para a interdisciplinaridade deve propor um itinerário pedagógico que permita a cada um, sem perder o que adquiriu durante sua formação inicial
ou seu percurso profissional, estabelecer sua capacidade de dialogar com outros especialistas, de criar pontes entre domínios científicos que cada um explora, de firmar com outros profissionais colaborações concretas. Concebemos que olhares científicos distintos sobre uma mesma realidade baseiam-se no trabalho em equipe não hierarquizada, que reúne várias disciplinas em torno de um objetivo comum para responder a uma demanda social, em particular quando se trata de considerar as interações de fatos materiais e imateriais. Esta é a proposta metodológica para docentes e alunos, assim como para as equipes de profissionais com as quais estaremos nos relacionando durante os projetos de intervenção nas cidades parceiras. Professores, alunos e demais cidadãos envolvidos serão os protagonistas da prática interdisciplinar, postura que não se impõe, mas se abraça. O trabalho coletivo é proposto como estratégia a ser vivenciada na reflexão sobre a cidade e seu território, enquanto ação articulada dos cidadãos na realidade, para transformá-la, assim como transformar-se. Este é o caminho de construção da cidade pública. Neste modelo de processo ensino-aprendizagem, há momentos de aprofundamentos especificadores, articulados a momentos coletivos de sínteses totalizadoras, articulando ensino, pesquisa e extensão, promovendo um diálogo entre a instituição acadêmica e a sociedade. Serão vivenciados 3 momentos de ensino: os laboratórios de ensino de fundamentos, ciência aplicada e teoria, os laboratórios e os workshops focados em contextos e problemas reais a serem enfrentados projetualmente e por políticas públicas e itinerários de estudos. Muito obrigada. Doutora Ana, muito obrigado. Agora nós vamos entrar no objeto do nosso curso e da nossa reflexão, que é litalofilia, arquitetura e cidade. Uma das pessoas fundamentais para esse elo entre a Itália e o Brasil foi a professora Cristina Leme, Maria Cristina da Silva Leme, que foi, inclusive, a primeira a propor o convênio com o IUAV de Veneza. Então, por favor, professora, faça essa abertura formal. Obrigada, Adalberto, obrigada pelo convite. Eu fico muito feliz de estar aqui, junto com amigos, colegas, com o professor Jean-Louis e com você, Adalberto. O Adalberto me pediu para fazer uma ponte. Na realidade, quando nós fizemos o primeiro convênio, que foi em 2004, que foi entre a Faculdade de Arquitetura e o IUAV, sendo Donatella coordenadora pelo IUAV e eu estava coordenando pela FAO, foi uma experiência de convênio, de possibilidade de troca em termos de pós-graduação e pesquisa. E essa oportunidade que esse tipo de intercâmbio possibilita só tem se ampliado. Eu acho que isso que é a questão mais interessante e eu acho que é por isso que Adalberto me convidou. Esse curso é um exemplo disso. Os contatos têm se multiplicado. E esses contatos têm se multiplicado pelo envolvimento de professores, estudantes e pesquisadores. Atualmente, a FAO tem convênio de graduação, pós-graduação, dupla titulação. São todas formas que mostram que um reconhecimento das instituições, da importância dessas trocas, dessa reciprocidade, me parece que é a questão mais interessante entre essas instituições. Esse curso aqui, como a Ana Maria estava falando, ele vai justamente se apoiar num diálogo, né?
A cada apresentação, há um diálogo entre pesquisadores, há uma troca, há uma possibilidade de confronto de ideias, há uma possibilidade de novas interlocuções, há aberturas, e é um convite à reflexão. E é um convite à reflexão amplo, é um convite à reflexão em que nós podemos estar todos presentes nessas telas, o que é uma vantagem entre tantas dificuldades que esses 2 anos de pandemia têm nos trazido. Então, eu só queria agradecer ao Adalberto a oportunidade de lembrar isso, de lembrar essa possibilidade. E queria saudar Jean-Louis, que é um grande amigo, um grande companheiro, um grande parceiro. Jean-Louis tem colaborado conosco de forma intensa. A mais recente foi um artigo que nós publicamos na Revista Brasileira de Estudos Urbanos e Regionais. Ele enfrentou, em 2007, 2006, 2007, uma maratona entre os programas de pós-graduação de Salvador, Rio de Janeiro e São Paulo, dando um curso magnífico de 3 módulos. Tenha participado de eventos científicos, tem sido um interlocutor ativo, extremamente instigante, e só posso agradecer que ele esteja aqui conosco essa noite, fazendo mais uma palestra, depois de sair de um curso, como a gente soube, que ele acabou de dar aula, e vem aqui nos prestigiar e nos presentear com uma palestra. Então, saúdo Jean-Louis e saúdo a todos. Obrigado, Cristina. Eu vou apresentar o professor Jean-Louis Cohen, é um arquiteto francês, historiador da arquitetura e do urbanismo modernos, é professor da New York University Institute of Fine Arts, de História da Arquitetura e na Paris 8, né? Aprofundou estudos sobre as metrópoles europeias, como Berlim, Paris, Moscou, Nova York, entre outras, estabelecendo interrelações políticas, sociais, arquitetônicas e urbanísticas, registradas em várias publicações e curadorias. Dentre os seus inúmeros livros, O Futuro da Arquitetura desde 1889 foi publicado no Brasil em 2012. Hoje, teremos o olhar retrospectivo do professor Jean-Louis Cohen, explicando aquilo que aparece na introdução da nova edição em formato de livro de sua pesquisa, publicado pela primeira vez na revista Em Extenso, com o título A Divisão entre Arquitetos e Intelectuais, ou Os Ensinamentos da Italofilia. A ilustração da capa da nova edição é esclarecedora. A perspectiva de uma ponte na fronteira entre França e Itália, projetada pelo arquiteto Beaux-Arts Henri Labouste, entre 1829 e 1830. A ilustração convida o leitor a descobrir uma história que revela a genealogia dos fenômenos que marcaram as relações entre arquitetos e intelectuais na França desde a segunda metade de 1960 e por cerca de uma década. Tudo isso à luz de uma crescente italofilia personificada nas figuras de Ernest e Nathan Rogers, Vittorio Gregotti, Aldo Rossi ou Manfredo Tafuri, promovida por arquitetos franceses como Bernard Huet e Philippe Paneret. Logo eu passo ao professor Jean-Louis a palavra e, portanto, que ele possa estar explicando a todos a sua hipótese e inclusive o programa montado para esse curso. Professor Jean-Louis, a parola é sua. Adesso dobbiamo noi a essere il pubblico a ascoltarlo. Sentilo. Professore, non ci sente, il suo microfono mi sa che si è spento. Ok, adesso va bene? Va bene adesso. Sì, grazie caro Adalberto dell'organizzazione di tutto questo seminario, grazie a tutti e tutte a queste introduzioni molto stimolanti. Va bene se parlo italiano, preferite l'inglese o che cosa facciamo? Italiano va bene. Italiano va bene perché c'è una traduzione. Io continuo con l'italiano e se posso farlo
condivido il mio schermo, non so se posso farlo. Sì? Ok. Adesso vedete il mio schermo? Sì, va benissimo. Va benissimo. Allora, sì, incomincio facendo vedere questo libro già segnalato ad Alberto, l'edizione del 1984, la seconda edizione. Manca ancora l'edizione italiana che sta per essere pubblicata in alcuni mesi dalla casa editrice Quodlibet. La traduzione è fatta, non mi piace molto, quindi stiamo lavorando a migliorarla. Quindi quello che volevo fare oggi, forse in una maniera un po', come dire, un po' narcisistica, è contestualizzare la comparsa di questo libro, collocandola nel contesto del quadro storico della mia generazione. È un libro, direi, e su questo devo segnalare che in extenso non era una rivista, era una serie di ricerche pubbliche che allora nel contesto dell'edizione d'architettura non potevano raggiungere le case editrici normali, quindi era l'iniziativa che avevo preso all'interno dell'École d'Architecture Paris-Villemain a Parigi. In questa serie sono state pubblicate molte ricerche a più volte poi pubblicate come libri normali. Quindi che cosa significava questo libro, da dove veniva? Devo prima di tutto condividere la mia impressione quando ho lavorato sulla ristampa di questo libro, pubblicato a 1000 copie, subito scomparso, che circolava sotto forma di fotocopie più o meno leggibili dappertutto, e che stava in poche biblioteche. Devo dire che la ripubblicazione di questo libro è stato, come sempre, la ripubblicazione di un'opera, un momento molto emozionante per vari motivi, perché quando ripubblichi un libro ti accorgi delle tue debolezze, quindi hai l'impressione di essere cresciuto, di aver fatto un grande passo avanti. Allo stesso tempo ti scopri un altro fatto che è più deprimente, il fatto che allora, a una distanza ormai di 37 anni, era più facile fare delle ipotesi, come dire, acrobatiche o ambiziosi, e che con l'età una certa prudenza si è imposta, e che forse anche delle ricerche che erano possibili allora non lo sono più. Quindi è un'impressione un po' contraddittoria e mista che ho vedendo e facendo questa ristampa. L'altro fatto che voglio sottolineare è l'idea che questa pubblicazione dell'84 in qualche maniera è datata, cioè nel doppio senso della parola, è datata, cioè in una certa maniera è esaurita, a un orizzonte limitato e un po' forse fuori moda. Dall'altro lato è anche datata perché rappresenta una posizione mia che al di là della mia. Adalberto sottolineava il ruolo di alcuni italofili della mia generazione, o anche forse un po' più anziani, come Huet o Paneret. Questo libro è datato perché è veramente radicato in un momento particolare, quello della crescita della ricerca pubblica sull'architettura, che non esisteva prima del 68 in Francia, la creazione di nuove scuole con una politica di ricerca autonoma, e
l'esistenza di una reticolazione di relazioni tra Francia e Italia al, al di là o attraverso le Alpi, e questo era chiaramente il significato della mia scelta per questa copertina. Sarebbe stata forse più eloquente leggendo Italia invece di Francia su questa porta, però non era possibile rifare il geniale disegno di Henri Labrousse. Quindi questa ricerca era alla fine, e per questo non esito oggi ad essere autobiografico, era una specie di Bildungsroman, di romanzo di formazione personale, e allo stesso tempo che era un'analisi più obiettiva. E sottolineo, prima di dare un po' di contesto personale, il titolo, la significazione, il significato del titolo, la coupure, che non so qual è la parola che Adalberto ha utilizzato per tradurla. La coupure è veramente, Adalberto, cosa avete suggerito come traduzione italiana? Ho dimenticato la sua parola. Anch'io, un attimo che devo riaprire il file. Sì, non si preoccupi, io vado avanti, però la coupure aveva questo termine, la coupure o il taglio, forse in inglese lo traduco come gap, il taglio aveva un significato particolare nel contesto del discorso marxista della Francia degli anni 60-70, era l'uso che ne faceva Louis Althusser della famosa coupure del taglio epistemologico nell'opera di Karl Marx, che aveva fondato il vero marxismo. Quindi c'era un retrofondo politico al mio discorso che era stato colto bene dal Ministero della Casa, per il quale questo progetto era stato fatto, era stato finanziato. A un certo punto il progetto è stato bloccato perché considerato dal Ministero come stampato al segno di un meccanicismo marxista, parole di allora. Quindi l'idea iniziale di questa ricerca era e questo è stato più o meno smussato nella versione finale, era di dare all'analisi anche una dimensione molto più politica, parlando del ruolo dello Stato molto diverso, assai diverso in Italia e in Francia. E quindi quello che spiego nella prefazione alla nuova edizione è i cambiamenti della prospettiva nel corso del progetto sotto la pressione della situazione politica francese. Però torno al mio argomento personale. Per me l'Italia è stata, la scoperta dell'Italia è stata una scoperta fatta con in più luoghi, con più metodi, con più esperienze. Per esempio la scoperta delle città, iniziando con la città di Torino, la prima grande città italiana da me visitata quando ero giovanissimo. Mi aveva fatto un'impressione assolutamente sconvolgente. Per me la prima Italia scoperta era quella della grande città piemontese. Una seconda scoperta l'ho fatta quando da studente in scuola media, in liceo, iniziavo ad interessarmi all'architettura, e mi ricordo allora che la prima rivista di architettura che ho potuto leggere, o direi sfogliare perché non leggevo vagamente l'italiano, era Casabella Continuità, che mi aveva consigliato l'importante, l'ispirante architetto parigino Paul Chemetov. Allora faceva capo a un ufficio, la UA, che provava a combinare brutalismo e comunismo suburbano. Chemetov mi ha detto: vuoi fare
l'architettura, devi studiare Casabella e devi copiare progetti pubblicati da Casabella. E questo che ho fatto. Però l'Italia, per la mia generazione, era anche in Italia cinematografica, e questo è stato chiaramente un fattore addizionale nel mio interesse, la scoperta dei film di Fellini, di Antonioni, come questi due, e poi iniziando a studiare l'architettura, la scoperta della storia dell'Italia, dell'architettura in Italia. Io sono più o meno un storico, quello che si può dire uno storico del moderno, però la mia vera formazione all'architettura era prima del 68, classica, facendo acquerelini, lavorando su grandi esempi del passato. Mi ricordo aver fatto uno dei primi progettini miei sul tema della casina di Caprarola, poi di aver scoperto l'architettura la grande architettura rinascimentale andando a Firenze, a un momento nel quale le cose che si potevano leggere sull'architettura italiana nel contesto parigino, davvero nelle scuole parigine, erano scarse. Il libro forse più importante e per il quale ho sempre conservato un grande affetto, un affetto critico, direi, assai critico, ma anche affettuoso per l'autore, era Saper vedere l'architettura di Bruno Zevi, stranamente tradotto. Era un'eccezione nel paesaggio intellettuale francese, dove non esistevano le traduzioni rispetto all'Italia dei grandi classici, però questo libro era stato tradotto da una casa letteraria nel 1959 e mi aveva colpito moltissimo sull'idea della spazialità architettonica. Un altro momento è stato la scoperta della produzione italiana contemporanea attraverso un bel libro pubblicato nel 67 in parallelo al libro altrettanto bello di Maurice Besset sulla Francia, il libro di Galardi, e dava una panorama abbastanza equilibrata della produzione italiana del dopoguerra. Quindi avevo questa conoscenza, ma ero anche coinvolto nelle idealizzazioni della mia generazione, e infatti il mio primo coinvolgimento nella discussione italiana ebbe luogo nella primavera del 69 all'occasione di un convegno secondo me abbastanza importante come luogo di contatto, questo si vede a destra, di alcuni gruppi utopici o radicali della Francia, dell'Italia e di altrove. Per esempio, Giurgola non c'entrava per nulla, però Soleri, Principe, cioè Parent e Virilio, Archigram, Friedman, i compagni di Utopie e Archizoom, è stato un momento molto forte nella conversazione collettiva su architettura, politica, trasformazioni utopiche, al quale ero presente come studente affascinato e muto. E anche a partire di questo momento che mi sono interessato a due aspetti della scena italiana che hanno anche informato la mia riflessione. Ho in mente la lettura di Antonio Gramsci, che mi ha allontanato dal stalinismo, e la lettura di scrittori come Calvino o Sciascia. Gramsci è stato importantissimo, in particolare le teorizzazioni di Gramsci sullo Stato mi hanno spinto a capire le differenze tra Francia e Italia in questo ambito, e mi hanno spinto ad immaginare finalmente la ricerca sull'italofilia pubblicata nell'84, iniziata in qualche maniera nel 78.
l'Italia era anche al centro, spero di non darvi fastidio con queste considerazioni personali, però a certi momenti incrociano la storia nell'architettura vera e propria. Questo è accaduto per esempio nel 73 con l'importantissima Triennale di Milano diretta da Aldo Rossi, che sono andato a vederla come in peregrinaggio. Non conoscevo quasi nessuno di questi personaggi, tutti maschi, all'eccezione dell'inglese Julia Bloomfield, a sinistra, raggruppati di fronte al dipinto di Cantafora. È importante sapere, cari amici, che questo è un piccolo testo storico, che il mio primo testo sull'architettura contemporanea fu pubblicato in riferimento alla Triennale nel mensile del Partito Comunista francese, la Nouvelle Critique, con una specie di critica implicita al PC francese. Poi la vera scoperta, e questo per me è importante dirlo, l'italofilia non aveva solo l'Italia come orizzonte. L'italofilia, cioè l'interiorizzazione, l'idealizzazione dei discorsi dell'architettura italiana nei suoi vari aspetti, e era anche un legame, un'apertura su altre situazioni. E per me, interessato come lo ero nell'avanguardia russa, la scoperta dei lavori di Manfredo Tafuri e di tutti i suoi assistenti, Francesco Dalcò, Marco De Michelis, Ciucci e altri, questi lavori mi hanno aiutato a costruire un discorso autonomo, e in particolare un discorso critico rispetto a quello che era il mio maestro, per così dire, nel campo dell'avanguardia russa, cioè Anatol Kopp, che aveva una visione molto settaria, una visione vissuta da militante della situazione russa. Ho capito le sfumature, i conflitti, le contraddizioni grazie al lavoro dei veneziani, e tutto questo mi ha indotto a scrivere una tesi di architettura, una tesi di professionista, che non era un progetto, ma un piccolo libro intitolato in maniera un po' pesante esiste una prassi architettonica della classe operaia, punto interrogativo, e potete vedere qua la copertina di questa tesi, in seguito pubblicato come libro, ispirata da questo manifesto del 1919 disegnato per spaventare il bourgeois. Quindi avevo rovesciato la figura facendo vedere l'operaio radicale con il rapidografo, lo strumento grafico che tutti gli architetti di allora utilizzavano. Questa tesi mi ha fatto scoprire da Manfredo Tafuri. Io lo leggevo, ma lui mi ha letto e mi ha mandato uno dei suoi assistenti per parlare con me, e ho sviluppato da questo momento un rapporto che andava, e insisto su questa triangolazione, l'Italia come apertura al resto del mondo. Ho fatto l'esempio dell'avanguardia russa, ma è chiaro che per la mia generazione di architetti francesi che leggevano l'italiano, io leggevo anche il tedesco, però gli altri no, e anche attraverso la scuola di Venezia, che è la scuola di Francoforte, del marxismo di Francoforte, è stata scoperta. Molti testi, siccome molti testi non erano ancora tradotti in francese, molti testi anche di Walter Benjamin furono prima tradotti in italiano e per molti anni disponibili solo in italiano. Quindi
la scoperta del lavoro reciproca con Tafuri, la lettura dei suoi libri dai più complessi e labirintici come Teoria e Storia dell'Architettura, un libro complicato, molto stimolante ma molto complicato e assai mal tradotto in francese, il piccolo manifesto molto più chiaro e in qualche maniera leggibile da molti, anche dai studenti oggi, il progetto Utopia, che distruggeva le basi del discorso della storia dell'architettura moderna ufficiale. Quindi questi libri sono tutti stati momenti importanti, non solo per me, ma per tutta una generazione di colleghi francesi. Tutto questo in un contesto politico rinnovato che può essere capito ponendolo sotto il segno dell'eurocomunismo, questa dottrina nata dopo la sconfitta, dopo il golpe cileno del 1973, l'idea che una transizione verso il socialismo, perché questa era l'illusione di allora, non poteva essere che un processo democratico. E quindi in una breve stagione i dirigenti francesi, italiani e spagnoli si sono uniti attorno a un discorso comune che anche andava contro le imposizioni sovietiche. Questo è durato poco. Però questa parentesi nella quale potevamo noi intellettuali francesi molto seduti da Berlinguer, però avendo a che fare con l'abominabile Marchais, questa breve parentesi mi ha concesso insieme ad alcuni amici a organizzare nel 74 un convegno importantissimo nella storia del rapporto tra politica ed architettura in Francia, nella città di Grenoble, un convegno intitolato Pour un urbanisme, per un'urbanistica, implicitamente perché l'urbanistica non poteva essere fatta veramente nel sistema capitalistico, un momento nel quale con la presenza di alcuni italiani l'idea di un dialogo tra intellettuali, architetti e anche politici si è verificata in una maniera molto che ha con 1200 partecipanti. Come lo ha detto allora il quotidiano Le Monde, era la prima volta che un partito, almeno in Francia, non lo era in Italia, che un partito politico discutava a questa scala del problema della città e della casa. Quindi io direi che la mia italofilia personale ha condizionato molto l'organizzazione di questo evento. Poi mi sono diventando giovane docente, mi sono irritato dopo aver fatto la mia tesi di architetto, mi sono irritato del settarismo dei miei colleghi che alla maniera di Gropius, se posso dire, non accettavano l'architettura, una storia dell'architettura che iniziava prima del Crystal Palace del 1851 e in maniera provocativa ho proposto, sviluppato dei corsi sul Rinascimento italiano. Palladio ho visto di persona a Vicenza nel 73, Alberti e gli altri. Ho veramente prodotto, non vorrei lasciare come dire intuire che sono stato un vero storico studioso del Rinascimento, però la prassi didattica l'ho avuta prima di interessarmi al Novecento, al momento in particolare della Biennale di Venezia. C'è un errore della Biennale del 76, dovete leggere 76 e non 73.
con due avvenimenti paralleli. La mostra importantissima sul razionalismo e l'architettura in Italia durante il fascismo, la prima mostra come dire, storicizzare veramente l'architettura durante il ventennio. Ho curato la traduzione francese del catalogo, è stato un momento importante, e un momento importante anche nella cultura cinematografica, per esempio col film di Bertolucci, Novecento, scoperta anche più spinta, più sviluppata nell'architettura italiana nel Novecento, dai classici degli anni 30 all'opera di Scarpa, e un impegno molto più forte alla fine degli anni 70 da parte mia, che ha anche avuto un impatto sulla redazione del libro sull'italofilia con alcuni colleghi un po' più anziani di me, con Guido Canella, che era stato nella redazione della Casabella di Rogers, sorry, nella Casabella di Rogers, e che anche un architetto affascinato dalla produzione di riviste, con questa Hinterland pubblicato per un po' di anni, nella quale sono stato coinvolto. Amicizia con un personaggio totalmente diverso, Carlo Melograni, romano, che aveva criticato ferocemente Aldo Rossi all'inizio degli anni 70, che era più, che è anche a 96 anni, faceva parte dell'ala, direi, destra del Partito Comunista, non dell'ala sinistra come i veneziani, però siamo diventati amici anche con Marida Talamona, della mia generazione, che ha rovesciato il discorso convenzionale sulle origini della casa di Malaparte, famosa casa di Malaparte a Capri, con i colleghi italiani. E questo è accaduto prima dell'uscita del volume sull'italofilia. Sono entrato anche in un ciclo di coproduzione, in un ciclo di lavoro collettivo, con, per esempio, invitando De Micheli Setafuri a partecipare a un volume sull'architettura russa, che andava al di là dei primi loro lavori sull'avanguardia, ignorando completamente l'episodio del postmoderno segnato dalla Biennale di 80 a Venezia, per me un momento di regressione anti-intellettuale abbastanza negativo, e poco dopo che questa italofilia teorica è diventata una specie di scambio vero con l'organizzazione insieme allo UAV, al Dipartimento di Storia di Tafuri, di questo convegno importante su architettura e politiche sociali. Era il momento finale di una ricerca triangolare italo-tedesca francese. Vediamo qua alcuni dei giovani di allora, come Georges Tessot, Renzo Dubbini, Marc Bedarrida, Alessandra Ponte nel cortile del Senato a Parigi, e la pubblicazione che ne è risolta. Per tornare all'argomento sull'eterofilia, quello che volevo anche discutere, storicizzare, erano i malintesi o i conflitti passati, e una parte del libro non è un libro che considera l'italofilia come un movimento o un momento univoco, ma c'è una riflessione sui conflitti e i momenti di scontro. La pubblicazione dell'architettura italiana nell'architettura d'aujourd'hui, che non aveva la complessità, le sfumature del discorso di Rogers, come quello che si vede nel suo libro su Perret, che a Cenerò, lo scontro abbastanza duro tra Casabella Continuità e l'architettura d'aujourd'hui nel 57-58, molto divertente, a distanza,
Casabella critica il formalismo dei progetti pubblicati dai francesi, i francesi rispondono Casabella casus belli con una critica feroce e abbastanza, secondo me, rozza del neoliberty degli italiani, critica della Torre Velasca, come vedete in cima, critica della bottega d'Erasmo di Gabetti, e a destra la risposta di Casabella, quindi una specie di partita di tennis abbastanza divertente che faceva capire precisamente che il taglio non era solo tra architetti e intellettuali in Francia, era anche tra architetti dei due paesi. E su questo punto voglio tornare al mio argomento del taglio. Quello che ho sottolineato nel libro era la densità dei contatti stabiliti dalla generazione di Rogers e da quelli di dopo, da questi architetti con intellettuali italiani e anche con intellettuali francesi. È interessante vedere, se salto un pochino, se leggiamo oggi l'architettura della città di Rossi, pubblicata come sapete nel 66, che Rossi sviluppa la sua teorizzazione utilizzando i geografi francesi, utilizzando il concetto di memoria collettiva del sociologo francese Maurice Halbwachs, autori che erano totalmente ignorati dai francesi allo stesso momento. Quindi la cosa che mi interessava era la riappropriazione di un discorso teorico o scientifico totalmente al quale l'architetto collettivo francese, per modo di dire, era totalmente chiuso. Questa appropriazione dagli italiani che poi alla generazione successiva veniva riproposto ai francesi come qualcosa di italiano. E quindi e torno alla dimensione biografica, allora che sono rimasto vicino a Tafuri, ho tradotto alcune parti del suo libro, del suo ultimo libro sull'architettura dell'Ottocento al Novecento, La sfera e il labirinto, ho tradotto l'introduzione sempre attuale, chiamata il progetto storico. Sono anche diventato vicino a Vittorio Gregotti. Questo è la foto di una trasmissione di TV abbastanza divertente dell'82 con Chemetov, Gregotti, Porzampar e Gaudin, una discussione interessante nei primi momenti della presidenza di Mitterrand, che segnava grandi cambiamenti nell'assetto della cultura francese, con Gregotti che vedete qua. Ho passato molti giorni nella cantina di questo studio dove si faceva il lavoro redazionale attorno alla sua Casabella, pubblicata per 15 anni, che rimane tuttora un momento molto interessante della produzione culturale italiana sull'italofilia. Quindi ero stato in qualche maniera tra Casabella, più tardi il master di storia dell'architettura di Roma, assorbito nel contesto italiano, dove incontrai attraverso Casabella ben altri colleghi urbanisti come Secchi, storici come Olmo. E alla fine voglio solo chiudere dicendo che ormai per conto mio ho delle difficoltà a capire l'assetto della cultura italiana di oggi. Rimango vedo le prospettive che si schizzavano all'inizio degli anni '80, le vedo frantumate e rotte. Questo l'ha analizzato molta acutezza
il mio caro amico scomparso Francesco Garofalo, che cosa è accaduto all'architettura italiana. Tra le poche cose positive forse accadute all'architettura italiana, e non è un oggetto italiano, è la costruzione del Maxi e l'esistenza di un centro pubblico di presentazione dell'architettura, dove i miei ultimi rapporti con l'Italia si sono giocati. La versione romana della mia mostra Architettura in uniforme sulla seconda guerra mondiale, adattata alla presenza, al contesto italiano con materiali relativi alla seconda guerra in Italia, e anche la mostra curata da Pippo Ciora con me su Zevi, che mi ha concesso di tornare su questo interesse iniziale per Zevi in maniera critica, in maniera assai critica e problematica. E volevo finire rovesciando la prospettiva, rovesciando anche l'immagine di Labrouste, per segnalare quanto finalmente, se osserviamo oggi lo sviluppo parallelo delle due culture architettoniche, il mio proposito è un proposito storico da storicizzare, e forse un proposito inattuale nella situazione del mondo nel quale viviamo. Grazie per l'attenzione. Grazie mille, professore. Io vorrei sapere se ci sono domande o se possiamo passare al professore Ferlenga. Ci sono delle domande? Le câmeras sono aperte, però alguém tem alguma pergunta? No? Bene, bene. Mandatemi le domande per iscritto, mi impegno a rispondere. Ecco, va benissimo. Io non so se lei rimarrà durante la presentazione del professore Ferlenga. Purtroppo devo lasciarvi perché sono ancora impegnato, l'inizio dell'anno a New York, e sono impegnatissimo in questa prima settimana, quindi mi spiace molto, però vi lascio in buone mani, come si dice da noi, con Alberto, e spero, vi auguro un gran successo per tutto questo programma molto originale, e al quale sono fiero di avere contribuito in una piccola maniera con questo mio vecchissimo scritto. Quindi grazie mille. Aspettate la versione italiana tra alcuni mesi, e potrete vedere, anche leggendo l'introduzione, qual è il significato di tutto questo. Grazie mille. Magari possiamo fare presentare il libro ancora nel seminario, nel convegno, durante il convegno. Sì, se volete, con piacere. Grazie mille. E se ci sono domande noi invieremo via email. Assolutamente, mi impegno a rispondere. Grazie, ok, grazie, muito obrigado. Ciao Gianluigi. Muito Ciao. obrigado. Até logo, São Paulo. Maybe.